Proteggi sempre la tua famiglia, Signore, che è unito alla mensa della tua vita nel ricordo gioioso di San Giuseppe, e custodisci in noi i doni del tuo amore di Padre, per Cristo nostro Signore. Amen. Sia benedetto il nome del Signore, ora e sempre. Preghiamo. Stendi la tua mano su di noi e su questi pani, Signore, che ti presentiamo nel ricordo di San Giuseppe, sposo della Beata Vergine Maria, e concedi a tutti i tuoi figli che abitano in ogni parte della terra il cibo necessario per il nutrimento del corpo e la tua parola di vita eterna. Per Cristo nostro Signore. Amen. Recitiamo insieme l'atto di affidamento a San Giuseppe. O glorioso patriarca San Giuseppe, in questo giorno solenne guardate a noi prostrati alla vostra presenza con il cuore pieno di gioia, perché ci annoveriamo sedere indegni nel numero dei vostri devoti. Desideriamo oggi in modo speciale mostrarvi la gratitudine che riempie le nostre anime per i favori e le grazie così segnalate che continuamente riceviamo da voi, o glorioso protettore. Grazie, amato e celeste protettore San Giuseppe, per i così immensi benefici che ci avete dispensato e costantemente ci dispensate. Grazie per tutto il costante bene ricevuto. Occupatevi, glorioso patriarca, di tutte le nostre necessità e delle responsabilità della famiglia. O San Giuseppe, con voi, per vostra intercessione, noi benediciamo il Signore. Egli vi scelse tra tutti gli uomini per essere il casto sposo di Maria e il padre putativo di Gesù. Voi avete regnato continuamente con affettuosa attenzione la Vergine Santissima che noi veneriamo e invochiamo come Madre del Filiere e protettrice di questa comunità parrocchiale e i bambini Gesù, per dare sicurezza alla loro vita e permettere di adempiere la loro missione. Il Figlio di Dio, accettato di sottoporsi a voi come a un padre durante il tempo della sua infanzia e adolescenza, e di ricevere da voi gli insegnamenti per la sua vita di uomo. Ora voi vi trovate accanto a lui. Continuate a proteggere la Chiesa tutta e tutta la nostra comunità parrocchiale e il nostro Paese, che in questo giorno solenne vi onora e vi festeggia con solenne devozione. Ricordatevi, il gran custode delle nostre famiglie, dei nostri giovani, specialmente di quelli bisognosi. Per la vostra intercessione accompagnatevi e affidate allo sguardo materno di Maria e alla mano del divino Figlio Gesù. Ricordatevi, il glorioso sposo di Maria Vergine, o nostro dolcissimo protettore San Giuseppe, che mai da nessuno si udì aver invocato la vostra protezione e chiesto il vostro aiuto senza essere da voi consolato. Con questa fiducia noi veniamo al cospetto vostro e a voi fervorosamente ci raccomandiamo. Re, non abbiate in dispregio le nostre preghiere, o Padre putativo del Redentore, ma ricevetele pietosamente ed esauditele. Amen. Ave Giuseppe, uomo giusto, sposo originale di Maria e padre d'amico del Messia, tu sei benedetto tra gli uomini e benedetto il Figlio di Dio che a te fu affidato Gesù. San Giuseppe, promoto nella Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina e soccorrici nell'ora della nostra morte. Amen.
Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Inchinatevi per la benedizione. Il Signore sia con voi e con il Spirito. Dio nostro Padre, che ci ha riuniti per celebrare oggi la solennità di San Giuseppe, buon patrono della nostra comunità parrocchiale di Acquapicara, vi benedica, vi protegga e vi confermi nella sua pace. Amen. Cristo Signore, che ha manifestato in San Giuseppe la forza rinnovatrice della Pasqua, vi renda autentici testimoni del suo Vangelo. Amen. Lo Spirito Santo, che in San Giuseppe ci ha offerto un segno di solidarietà fraterna, vi renda capaci di attuare una vera comunione di fede e di amore nella sua Chiesa. Amen. La benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. Glorificate il Signore.